Si ha nevicato, come vedete c'è un asfalto di merda quindi non si può andare in moto Per questo oggi Oh cosa c'è là in fondo? C'è la pit bike di Edoardo Comunque dicevo per questo oggi usiamo lei, la bici Se mi ricordo ancora come si va in bici Poi ho messo dei pantaloni che non so quanto tengano il telefono in tasca sinceramente Allora, allora, allora Cos'è che bisognava controllare sulla bici già? Le gomme Quella dietro sgonfia, la davanti pure Quindi dobbiamo gonfiare le gomme Prendiamo la pompa Dov'è il tappino della gomma? Lì Perfettissimo Allora, allora, allora Svitiamo il tappino Minchia di questi tappini quanti ne ho persi Troppi No, no, ecco che perdo anche questo Anche fin troppo dura Ma quanto fumo faccio mentre parlo? E poi abbiamo quella davanti da gonfiare Ok Bene, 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 bene Ah non so se mi sentite, eh Perché non so, cioè sono senza microfono Quindi se mi sentite è È un bene Il mono Dobbiamo guardare se è gonfio o meno Figa, mi sembra sgonfissimo Gonfiamo anche il mono Sì, perché quella lì non è una bicicletta Bike life E sgregang Ma sarebbe una bici per fare enduro O qualcosa del genere Quindi ho il mono ad aria E quindi devo gonfiare Allora, se perdo questo tappino qua è la fine Avvitiamo No, che adesso va bene Tappino dell'ammortizzatore Davanti fortunatamente non le ho ad aria O forse sì No, non mi ricordo Allora, io direi Vediamo un attimo se mi ricordo come si va in bici Poi dopo Possiamo andare a fare un giretto Ma prima Vediamo se mi ricordo Sì, qua il sellino ho lasciatelo stare Ma sapete Sono cose che capitano Ho un freno solo perché davanti mi si è sparato il filetto Allora, allora, allora Sì, il mono era veramente sgonfio Veramente tanto sgonfio Eccolo Sì, ok Più o meno mi ricordo Qualcosina Ma giusto qualcosina Senza esagerare Perché qua ci spacchiamo i coccini Sto già morando di caldo Questo è il bike life, bro Ok Un bel giretto in bici Nel chilling Con il ghiaccio per terra E si gode Se mi casco al telefono Bestemmio anche in aramaico Sì, qualcosina mi ricordo ancora Eh, si, devo riprenderci tutta la mano Mannaggia Serve un fazzolettino Prendiamo l'acqua La vecchia Non mi ricordo fosse così faticoso Andare in bicicletta Oh, no, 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 no Si va A casa A casina Ah mi incascano le chiavi di casa però Bell'idea passare di qua Veramente è una bellissima idea Di merda Eccolo Guarda che bella idea Ghiaccio Ghiaccio Ancora ghiaccio Vabbè È stato un video un po' del cazzo Sarà durato Tre minuti se va bene Ma va bene così Permesso permesso Grazie raga Ciao Ciao a tutti quanti Ciao Ciao a tutti